direttamente al secondo intervento, l'amico Claudio Ceccotti di San Giorgio di Vergaro. Diverse conferenze molto approfondite e interessanti lui ha svolte qui proprio nel contesto della nostra festa, conoscitore naturalmente della mnemonica islamica, amico anche di Muhammad Bagari, professore a Teheran, e anche recentemente è venuto qui nella nostra regione a trovarlo. Ci siamo anche visti volentieri insieme a lui in una città del nord di Teheran, a Rast. Abbiamo anche realizzato sul municipio una bella meridiana, insomma, no, con la cultura nostra diciamo friulana, e quindi piccole soddisfazioni diciamo di percorso. Allora, Claudio Ceccotti con i suoi strumenti dell'Islam in uso nel passato. Buongiorno a tutti. Devo dire una cosa: il mondo islamico è molto ricco di meridiane, però diciamo meridiane e anche di astronomia. L'astronomia nel mondo islamico fino a 50 anni fa era praticamente sconosciuta al grande pubblico. Ci sono storie dell'astronomia anche di università di un certo rilievo, nomino tanto per dirne una, la storia dell'astronomia di Cambridge, che non è certo l'ultima dell'università, che passa pari pari da Tolomeo a Copernico. Noi stiamo dimenticando forse 1300 anni di storia, che non è poco. Allora, per parlare del periodo islamico dobbiamo naturalmente parlare prima di quello che era il mondo pre-islamico, cioè qual è l'eredità del mondo, qual è che viene consegnata agli islamici. Allora, questo signore, questo Abdurrahman Muhammad Ahmad al-Biruni, che è uno studioso dell'Ottocento, fine del primo millennio, è quello che fotografa un po' la situazione. E essendo un uomo di interessi multidisciplinari, fotografa anche la situazione delle nozioni che avevano gli islamici all'epoca, e lui definisce molto chiaramente nel suo trattato la cronologia. Dice: gli arabi erano illetterati, avevano delle conoscenze astronomiche talmente elementari da essere praticamente nulli. Praticamente parliamo di un popolo di beduini che non aveva avuto alcun interesse nell'astronomia. Questo popolo esce questo popolo esce da questo buio del mondo dell'astronomia convenzionalmente intorno all'VIII secolo. Cosa accade in quella data? Allora, una delegazione indiana va a Baghdad, dove all'epoca era il califfo al-Mansur, e a Baghdad consegna, fra le altre cose, un trattato che noi supponiamo sia il Brahmasputra Siddhanta, che era un trattato di astronomia, cosa vecchia ormai, cioè era astronomia del primo periodo greco, cosa superata, e comunque è un'opera che diventa, diciamo così, il fulcro delle ricerche successive. Quindi è un momento un po' particolare. Difatti questo testo viene poi tradotto in arabo pochi anni dopo, nel 775, e ancora successivamente, nel 780, si inizia invece quel grande lavoro di traduzione delle opere greche, opere che vengono tradotte da chi? Dalle popolazioni ex bizantine che avevano conoscenza del greco e dell'arabo, del siriaco e via avanti, che diventerà invece il vero bagaglio da cui si evolve l'astronomia islamica. Quindi vediamo un po' questo schema in cui possiamo vedere come si sono mosse le conoscenze nell'area medio orientale. All'inizio abbiamo l'astronomia babilonese in centro in alto, che passa le sue conoscenze al mondo greco che si sviluppa attraverso i secoli, con Ipparco, Tolomeo, Teone è il padre della Ipazia, che molto sentite nominare in questo tempo, e che è l'ultimo praticamente a dirigere la biblioteca di Alessandria. Da questo mondo, attraverso, diciamo così, le invasioni fatte da Alessandro Magno, queste conoscenze arrivano nell'astronomia Sassanide, che sarebbe l'impero persiano,
e arriva fino all'India. Dall'India ci sono gli scambi ovviamente tra sassani e indiani, e alla fine tutti questi riversano le loro conoscenze del mondo islamico. Quindi il mondo islamico è un mondo che si arricchisce di conoscenze che vengono da fuori, perché dentro non aveva nulla. Ecco, quindi in pratica questo è il passaggio fondamentale. Passaggio fondamentale, e vediamo qual era l'eredità. L'eredità, piccoli strumenti che potevano essere usati manualmente, quindi questa è la diotra anche chiamata bastone di Giacobbe, il nome certamente non era dell'epoca, perché Giacobbe è un nome ebraico, e serviva semplicemente, tenendo l'occhio al vertice dello strumento, a misurare angoli fra due oggetti celesti, due oggetti che potevano essere l'orizzonte e una stella, oppure tra la stella e la luna, e cose di questo genere. Uno strumento molto elementare e anche molto impreciso. Abbiamo invece nell'Almagesto di Tolomeo descritti alcuni strumenti molto più interessanti e molto più precisi. Per esempio questo, che è uno strumento praticamente fatto da una circonferenza con due mire, vedete le due mire trasversali, quindi allineando queste mire attraverso in direzione di una stella, voi potevate leggere sulla base l'angolo misurato. Quindi praticamente era uno strumento che veniva usato in un certo posto per vedere, per misurare l'altezza di un astro rispetto all'orizzonte al momento del suo passaggio. Ecco, un altro strumento totalmente descritto da Tolomeo è questo. Sull'asta obliqua ci sono dei fori attraverso i quali si osserva un certo astro, e per misurare l'inclinazione di questo astro rispetto all'orizzonte si leggeva la graduazione sull'asta orizzontale che vedete nella parte inferiore, cioè si preferiva leggere una corda piuttosto che misurare un angolo, perché misurare un angolo richiede una certa precisione, misurare una corda, una misura lineare, era molto facile da gestire. Ecco, da ultimo, sempre Tolomeo nell'Almagesto presenta questo strumento che non è altro che una parete graduata, ovviamente con un filo a piombo che ne regola la posizione, e quindi attraverso o allineamenti o attraverso l'ombra che veniva proiettata dallo stilo che si trova nella parte superiore, veniva misurata l'inclinazione dell'oggetto. Quindi essenzialmente misurazioni di angoli, di oggetti, di angoli che misuravano l'altezza di un oggetto rispetto all'orizzonte. Tutto qua. Questa è l'eredità del mondo islamico. Allora, il perché di tutte queste misure era evidente. Il sistema di Tolomeo si basa su movimenti circolari uniformi. Il movimento circolare uniforme è molto semplice, però ha un piccolo difetto, nel senso che piccole differenze nelle misure di questa velocità di movimento protratte nel tempo portano a delle differenze sostanziali. Allora bisognava periodicamente riaggiornare questi dati con nuovi dati di partenza e nuove misure più precise per tenere sempre aggiornate le previsioni che si potevano fare con il sistema di Tolomeo. Quindi Tolomeo non aveva ovviamente idea di perturbazioni. Per lui non esistevano perturbazioni gravitazionali, l'universo era fatto di quella maniera, funzionava, era una macchina universo in pratica, ecco, per rendere l'idea. Allora, cosa produce l'Islam? Ecco, produce per esempio la Casa della Sapienza, Bait al-Hikmah, che viene costruita per iniziativa del nostro Al-Mansur e dei suoi successori a Baghdad è città multinazionale, perché lì vengono concentrati saggi di tutto il mondo islamico, dove si fanno traduzioni, dove esiste la biblioteca, dove ovviamente si inaugurano le nuove osservazioni. Quindi uno strumento, non sappiamo che strumenti ci fossero, perché questo non ci è rimasto. Sappiamo però dei personaggi che hanno lavorato, in particolare molto importante fu al-Khwarizmi, parola, voi sapete, è quella che poi ci porta all'algoritmo in matematica, e poi quello che fonda il sistema algebrico, Hisab al-Jabr, algebra viene da qui, cioè era il calcolo del complemento, sarebbe al-Jabr, è un vocabolo del confronto, del fatto che noi in un'equazione spostiamo i dati da una parte all'altra. Ecco, questo signore, che non era
che non era arabo, perché dobbiamo sempre distinguere, io dico islamico, per distinguere tra arabo, che è una nazione, un paese, una località, del signore dal nome Al-Kharizmi, vuol dire che veniva dalla Orasmia, che sarebbe oggi l'Uzbekistan. Probabilmente era di famiglia originaria di quel luogo. Allora, Al-Battani, noto nelle cronache medievali come Albadenius o Albatenius, era un sabeo. Sabeo sarebbe nativo della località dell'Aran, che è alta Mesopotamia, dove c'erano popolazioni che adoravano gli astri. Molti di loro si convertirono per opportunità all'Islam, perché come adoratori di astri sarebbero stati considerati animisti, praticamente infedeli da ammazzare, perché così dice l'Islam. Solo quelli, l'Islam dichiara protetti solo quelli che hanno un libro della rivelazione, quindi gli ebrei, i cristiani, gli zoroastriani, per non essere ammazzati, hanno pensato bene di scrivere un loro libro della rivelazione. Allora, questo Al-Battani aveva finalmente uno strumento come quello spiegato da Tolomeo, e sappiamo che questo gli diede le possibilità di scrivere un libro, Kitab al-Jiz. Kitab vuol dire libro, al-Jiz vuol dire delle tavole numeriche che corressero finalmente i primi dati di Tolomeo. Ecco, questo al-Jiz è un'espressione che ritornerà molto frequentemente, perché tutte le tavole successive usano questo termine, che è un termine persiano, non arabo. Finalmente Abu Luafa, Muhammad al-Buzjani, questo è un personaggio ancora persiano, che realizza un enorme quadrante a muro come quello che abbiamo visto precedentemente nella località di Rey, che oggi è periferia di Teheran, periferia sud di Teheran. Il quadrante, ne ho portato lì una rappresentazione che però è quella dello strumento usato da Tycho Brahe, che praticamente era lo stesso, però finì per rendersi inaffidabile, perché questi strumenti molto grandi, se non erano messi su terreni certi, sicuri, finivano per sbandare e poi il tutto non funzionava. Abu Luafa, avevo parlato al pubblico che era qua l'anno scorso, perché collaborò con il Biruni che abbiamo nominato prima all'inizio, per misurare la distanza in termini di longitudine fra Teheran e Ghazni nell'Afghanistan, dove lui si trovava, questo Biruni, ospite prigioniero del locale sultano. Come fecero? Osservando contemporaneamente le fasi di un'eclissi di luna e poi confrontando i tempi locali, misurati in tempo locale, delle loro osservazioni, e la differenza di tempo diede appunto questo risultato. Abu Luafa, ovvio che tutti questi che io vi nomino erano astronomi ma anche matematici che hanno praticamente creato la trigonometria. La trigonometria è figlia dell'astronomia. Nei corsi normali scolastici si insegna la trigonometria piana, loro hanno prodotto la trigonometria piana partendo da quella sferica, che era quella di partenza, perché aveva solo applicazioni astronomiche. Al-Hazen, che è invece finalmente un arabo, difatti un altro nome che qui non ho segnato fra i tanti che definiscono la persona è Al-Basri, che vuol dire che veniva da Bassora, quindi sul delta del Mesopotamico, e invece fonda questa casa della Sapienza. Il nome è diverso, non è più Baydar, sono sinonimi usati nel mondo arabo, e la costruisce al Cairo, dove all'epoca governava Al-Hakim, un personaggio molto importante nell'ambiente religioso, che a un certo momento, come succede nel mondo orientale, qualcuno scompare, lui è anche scomparso, e quindi ha dato origine a quella setta religiosa che si chiamano i Drusi, che trovate in Libano. Non sappiamo che strumenti ci fossero in questo osservatorio. Ecco, invece molto importante la figura di Nasir-ed-Din Tusi, che si trova, è un personaggio di interessi molteplici, si trova coinvolto con l'invasione dei mongoli, che ne fanno una guida verso la conquista di Baghdad,
dove poi ci daranno l'ultimo dei califi, e dal governatore Hulagu Khan ottiene di costruire un osservatorio a Maraga. Maraga nome arabo, Maraga in persiano. Tu si scrisse su di tutto, qui abbiamo un'immagine di un francobollo commemorativo. Allora, questo è quello che resta dell'osservatorio di Maraga, Maraghe. Allora, c'è una cupola praticamente che custodisce i resti dell'osservatorio. Qui sotto ci sono anch'io, qua sono a vedere questa struttura che praticamente è l'inizio di quella che sarà una rampa, che doveva essere una rampa che saliva e che poi vedremo invece realizzata e ancora esistente nell'osservatorio di Samarcanda dell'ultimo osservatorio, ecco, che lo troviamo in questa costruzione di Ulugh Beg. Ulugh Beg, siamo già, vedete, 1400. Ulugh Beg è un governante, un nipote di Tamerlano, però è un matematico, è un astronomo, ama circondarsi di questi personaggi interessati, fa venire i maggiori matematici dalla Persia, costituisce una scuola, e vedete il confronto tra l'interno dell'osservatorio, di quello che resta dell'osservatorio di Nasir-Eddin Tusi, e questo osservatorio a camera oscura, che è quello che serviva a misurare praticamente la posizione del Sole nei vari giorni dell'anno quando il Sole passava in meridiano. Ecco, poi aveva notevoli strumenti, un sestante del raggio di 36 metri, i quali poi davano dei risultati eccezionali. Dovete tener conto che siamo in un periodo in cui non c'è lo strumento ottico. Ecco, tutta questa scienza si costruisce senza strumenti ottici, quindi sono risultati notevoli, naturalmente dovuti alla grandissima dimensione degli strumenti e alla precisione con la quale sono stati costruiti. Ecco, l'osservatorio di Ulugh Beg, la vedete, la costruzione esterna, è di quello, diciamo, che possiamo ritenere la massima perfezione raggiunta nel periodo islamico dagli osservatori, tant'è che il nostro Ulugh Beg ne fece, diciamo, uno strumento per rinnovare la posizione delle stelle, di ben 900 stelle, non è una cosa da poco, che lui rinnovò completamente, naturalmente perché le stelle non erano nell'esatta posizione di prima, perché c'erano tutti i movimenti della Terra che cambiavano il sistema di coordinate, tra questi la precessione degli equinozi, tanto per dire, non andare troppo lontano. Quindi è l'ultimo osservatore. L'ultimo osservatore, ormai in Occidente incombe lo strumento ottico. Tycho Brahe è l'ultimo grande osservatore, il danese Tycho Brahe, che ha i suoi strumenti in Cecoslovacchia, a Praga. È l'ultimo grande osservatore che usa analoghi strumenti a quelli usati dagli islamici e che praticamente è quello che fornirà i dati migliori a Keplero, e così riuscirà a formulare la nuova teoria dei modi planetari. Ecco, il mondo islamico decade, l'invasione mongola ha distrutto gran parte delle risorse, anche se si volesse diciamo così, creare strumenti e osservatori migliori. Già Ulugh Beg è a Samarcanda, che è già molto lontano da quello che era il centro vitale del mondo islamico. Ecco, e quindi dove arriviamo? Arriviamo invece all'esportazione dei modelli, e qui siamo a Jaipur. Jaipur in India è una località dove ovviamente degli islamici, perché i governanti sono islamici, introducono quelle tecniche, quelle misure, ma ormai, torno a dire, è un mondo lontano, non è più quello che abbiamo visto svilupparsi nel mondo islamico, perché non c'è più lo sviluppo della matematica, non c'è più lo sviluppo della ricerca, siamo solo nel campo della misura. Qui abbiamo a Jaipur questo complesso di strumenti, il Yantar Mantra,
che vedete è stato costruito già ormai nel 1700 avanzato, e io penso che il nostro Pantanali si sia ispirato a questo per fare il cortile delle Meridiane, no? Perché vedete qua quanti strumenti ci sono. Ovviamente qui meriterebbe, ma magari ce ne riserveremo per l'anno prossimo, parlare di tutto quello che viene fatto e misurato con vari strumenti in questa località. Vedete da queste immagini, tutto questo ovviamente serviva, vedete, con le ombre a rilevare varie posizioni del Sole durante il giorno. Sono tutti strumenti dedicati esclusivamente all'osservazione del Sole e dei suoi movimenti nel corso di ogni giornata e di ogni giorno dell'anno. Perché? Perché questo serviva ovviamente a determinare con precisione calendari e strumenti.